Siamo pronti per colline frattura? Ok, non se la passano bene questi tizi Che brutta Grazie Sei brutta Che cavolo sono i vili plasmatori terrestri? No, non voglio saperlo Allora Cerchiamo di capire Queste Sicosi Piante, a caso Quindi devo liberare questi tizi, no? Wow Ah, man mano che li liberano Grazie per avermi liberato Ci sono ancora alcuni satiri intrappolati nella roccia No, ma ti prego Il grazie per avermi liberato Non me lo puoi dire così Me lo dicevano i draghi Nella mia prima avventura 1 su 6 Ok Ah, qua si scende Cavolo, il suo posto è immenso Allora Sì, scendiamo perché qui tanto c'è Il vortice che ci riporta su Quindi No, lì non ci vado Recuperiamo prima Tutto quello che c'è qua sotto Questi potevo ucciderli Forse spingendoli Esatto Ok Aspetta No, non mi colpire Vediamo se riesco a spingerlo Più di una volta Ok Qua non si va C'è questo Dai Perfetto Allora qua c'è un altro vortice Però non è quello di prima Quindi No, aspetta Qui non possiamo passare E di qua ho preso tutto Sembra di... Sì Ok Torniamo indietro Ah no, vedi qua c'è un altro Allora aspetta Ok Cerchiamo di... No, questo però devo buttarlo al contrario Così Ok Ok Vai Vai Vediamo cosa c'è qui sopra Maialino E un altro tizio da buttare giù Che però voglio uccidere anche questo Aspetta eh Là c'è la lava Sì Quindi Ancora Perfetto Non dovrebbe esserci più niente qui Diamo un ultimo sguardo Esatto E noi dovevamo salire Da lì dietro Ecco qua In modo che tutta questa parte Ce la siamo fatta Bene Allora proseguiamo Da questa parte Ok Andiamo piano Perché Questo? Ok Meno male che Aia Questi sono inavvicinabili però Qui c'è un altro Pobino Arrivo subito da te Porca miseriaccia E sì che l'ho visto con la coda dell'occhio Non ho fatto in tempo a girarmi Sono velocissimi Non c'è problema Ci prendiamo un porcellino E liberiamo il secondo fauno Ok Bene Allora da questa parte Oh non faccio un tempo Ad avvicinarmi Con gli alberi Incredibile Non so come giustificare Le continue perdite Che sto avendo Ok Terzo fauno Va bene Questa zona Sì ci siamo già venuti Qua sotto Va bene Allora proseguiamo Salva Eh adesso non mi frega però Mi frega l'albero tanto Fa Non so come avvicinarmi Ok Ce l'ho fatta Devo andare veloce Con la testata E poi soffiare subito Bene Siamo a quattro Di qua C'è tutta un'altra zona Allora Questo albero Fatto subito Ok Ok Perfetto Allora Anche qui Ci sono i nemici No Però non volevo scendere Vabbè Ok Cerchiamo di Farli fuori subito Così non ci rompono Mentre Controlliamo Con tranquillità La zona Vado piano Perché cerco di Vedere bene Ma porca Miseriaccia Cioè Come cavolo Ho fatto a beccarmi Da lì No Lasciami perdere Mi sono arrabbiata Con voi Allora Era arrivata qua Adesso devo Ricominciare A buttarli giù No comment Su questi miei Gesti strani Adesso guardo Salgo da qui Dai Dai Tu Maledetto Ok Qua C'è un forziere Qui Quindi c'è un potenziamento Allora Qua Va bene E vabbè Quando sono troppo lontana Sono troppo lontana Quando sono troppo vicino Sono troppo vicino Aspetta però Qua mi sto perdendo Tutta la zona Dall'altra parte Ok Aspetta però Prima di liberarlo Oh Ma Cavolo Allora Mancava questo Da fare Prima che mi uccidano Magari Va bene Quattro Io non ci torno Proseguo di qua Recupero la vita che ho perso Grazie Va bene Qui dietro Non c'è niente Non mi fido Non mi fido Non c'è niente Statizia Lei cosa vuole? Ho un drago Forse puoi aiutarmi Il mio amico è chiuso in questa stanza Ed ha perso la chiave E sai quanto è difficile Trovare un fabbro A quest'ora della notte Butta giù la porta Difficoltà 4 Ah ecco C'è un potenziamento qua No Ok E' la ultra mega velocità Però mi sa che da questo lato O no Non posso andare Eh mi ricordavo Che c'era un livello Eh mi sa che devo fare Tipo tutto il giro Allora Liberiamo questo Intanto Poi c'è anche Il forziere da aprire Che anche lì Ma forse riesco No mi sa di no Devo per forza Ci provo però Mi manca un fauno È fantastico essere liberi Ora rimane un solo satiro Da liberare Ok Stai calmo Va bene Lo cerco Vedo dov'è Non lo so Sarà qui da qualche parte Allora Allora Vediamo se Aspetta un attimo Andiamo a correre Che è di qua Vai lì E poi là c'è il forziere Però secondo me È troppo Non riesco Ad arrivarci Ecco Vedi no Mi sa che anche qui Devo fare tutto il giro Va bene Vediamo allora Facciamo il giro Vediamo Dove Cavolo porta Io in teoria Devo seguire la strada Oh Aspetta Non vedo un cavolo Però Praticamente Mi fa rifare Tutto il giro Ci sono anche Delle robe da prendere Allora Vediamo se prima Riusciamo a liberare Questa tizia E poi Recopriamo il resto Delle cose No Che cavolo di giro Ho fatto Adesso ho tre ore Di video Per arrivare Qui Hop Qui Ok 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 Piano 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 Perfetto Grazie al cielo Hai buttato giù La porta Temevo di rimanere Qui per sempre Ma Non ho capito Ho provato questa originale Sfera qui dentro Prendila per favore Stai calma Prima di tutto Poi sei orribile E una cosa è fatta Adesso rifacciamo il giro Vediamo se In qualche modo Riesco ad arrivare Al forziere Vediamo Ok Vediamo così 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 No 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 Va bene Riproviamo Hop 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 Ascoliamo Magari saltando direttamente qui E poi qui E preso Basta Ok Va bene Allora da lì Dovevamo proseguire Di qua Ci sono altre gemme Che vorrei Recuperare No c'è Hunter Cosa vuoi Hunter Stai fermo Dice Trasformerò i tuoi stivali In oro Dice Ma chi Ma chi Ok Lo cerco Vado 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 a cercarlo Hunter Sarà qui da qualche parte Intanto recupero le gemme Queste mi mancano Guarda qua ce n'è una Che poi magari per una sola ti Ti perdi Vai così Ok E poi ce ne sono di là Non farti beccare Qui dietro Guarda dove sono andati a metterle Ti sembra normale Me ne mancano altre però Sono persa Qualcosa Quante? 3,70 Me ne sono perse in giro Vabbè facciamo prima questo Che cavolo succede? Ho fatto degli esperimenti Con questa pozione Vorrei provarla fuori da qui Ma i plasmatori terrestri Non mi fanno uscire facilmente Mi faresti gentilmente da scorta? Va bene Vai Formidabile Tieni i plasmatori terrestri Lontano da me E io porterò questa pozione A Hunter Questo me lo ricordo Proteggi l'alchimista Ok Difficoltà 4 Devo tipo Ok Allontanarli Mentre Mentre lui passa Ok No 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 Aspetta che va di qua Ok No l'ho perso Ok Dov'è? Dov'è andato? No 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 Vieni qui Ok Va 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 che torna Ok Dove vai? Ok Perfetto Mi stavo già spaventando Yeah Dammi una gemmina Sì una Sfera I miei piedi stanno meglio E te ne occuperai vero? Cioè? Grazie Hunter Ma pensavo fosse più difficile la tua sfida Ti ringrazio Che vuoi? Quando avrai imparato a colpire di testa Torna qui E metteremo qualche plasmatore KO Tu ed io Ah Ok Va bene Quindi c'è un'altra sfida Che però non posso fare A questo punto cerco un attimo Le gemmine che mi mancano Non so proprio dove le lasciate Chiedo scusa Ma ultimamente faccio i livelli In fretta Ah mi manca un satiro anche E' vero Dove? Che cavolo me lo son persa? E' là L'ho proprio saltato Sì vabbè Mi posso avvicinare L'ho proprio saltato questo Ma può darsi che siano lì le gemmine che mi mancano Esatto Eccole là Ora che hai salvato tutti i satiri Delle colline della frattura Dovresti poter entrare nel tempio Ho visto anch'io Grazie però per il consiglio Lei è molto gentile Però lo vedevo anche da sola Che è la fine del livello Va bene Ok Tutto risolto Oh ciao drago Probabilmente ti aspetti che ti dica Sei il mio eroe Certo Ovvio Grazie per aver salvato una piccola creatura In difesa come me Bla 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 Salvami Devi dire Scusa Bassotto Ma ero qui solo perché mi piacciono La pace e la quiete Ma Bassotto Lo dici a tua sorella Gli altri fauni vogliono che ti dia questo talismano Ah tu no invece Cioè gli altri vogliono ma tu no Che carino che è il loro talismano Però ti brucio la bandiera e me ne vado E festeggiano tutti allegramente Oddio Perfetto Un altro livello completato E ci avviciniamo al prossimo Che è questo qui Che si chiama Cono di magma E ci avviciniamo al prossimo